Sciaaaaaaa Sciaaaaaaaaaaa Un pollo Un pollo due polli Bella faccia e un pollo aiuto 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 la sveglia ma che cavolo succede? Che cavolo succede Invasione, polli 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 all'attacco Ah ciao ragazzi siete voi Benvenuti in questo fantastico video Della vanilla di bella faccia E di suo figlio baby faccia E di juice 97 La baby vanilla Mi raccomando Tu iscriviti adesso al canale Ti do 3 secondi di tempo 3, 2, 1 Tempo scaduto Iscriviti adesso al canale E se vuoi giocare con noi Commenta scrivendo Voglio giocare Vediamo un po' quanti volete entrare In questa fantastica vanilla di Minecraft Vabbè secondo me tutti quanti Vabbè un secondo Pausa bagno Mamma mia Non c'è cosa più divina Che fare diarrea di prima mattina Ma che cavolo sto dicendo Mamma mia Devo essere più educato Vabbè lasciamo perdere Facciamoci la doccia Perfetto Figaro Figaro qua Figaro là Ok Andiamo via L'acqua la chiudiamo Ma vabbè lasciamola aperta Tanto paga bella faccia Vabbè dai Lasciamo stare Attenzione A tutti gli abitanti della città Evacuarla immediatamente Il pericolo sta arrivando Attenzione A tutti gli abitanti della città Evacuarla immediatamente Il pericolo sta arrivando Attenzione Oh sì Vabbè ma lo vuoi dire Al 300 volte Ma che cavolo sta succedendo Ma dov'è il tizio che parla Ragazzi Mi sa proprio che deve andare Dalla polizia Questa giornata Comincia benissimo Ah mamma mia Io che volevo andare a pranzare Al Burger King Lasciamo stare Ok salve Polizia Chi è che deve evacuare la città Che succede Sta arrivando l'invasione Di polli Veramente Ma io scherzavo Oh Joe Guardi Deve assolutamente lasciare la città Perché si sta verificando Il compattimento Più terribile Della storia Abbiamo Aerobrine L'entità malvagia Di Minecraft Che è ritornato Per chillare Due signori Un certo Aspetta Mi faccia controllare Bella faccia E fammi vedere Fammi vedere Dunque dunque Yum bella Yum bella Mozzarella Ah si E baby faccia Li vuole chillare Cosa? Li vuole chillare? Ma bella faccia E baby faccia Sono miei amici Questa è la vanilla Che stiamo facendo insieme Ma sta scherzando? Assolutamente no Vai via da Minecraft Scappa Lui sta arrivando Lui sta arrivando Aiuto Mi avete invocato Si che mi avete invocato Lo sento Sento il vostro richiamo Io so Aerobrine Ho questa missione Distruggere Bella faccia E suo figlio Baby faccia Io so l'entità Più malvagia Di Minecraft Il signore Di Minecraft Avete capito? Avete capito? Mi raccomando Commentate Scrivendo Se secondo voi Riuscirò a chillarli Tanto leggo Tutti i commenti Nel tic Toc Tic Toc Sta arrivando l'ora Bella faccia Baby faccia Si Prima andiamo a chillare Baby faccia Che dovrebbe essere Il suo compleanno Io so tutto Baby faccia Ho un regalo Ho un regalo per te Tante caramelle What up Dove sei? Dove sei? 3, 2, 1 Pronti? Mi sto per tuffare Maialini Che divertimento Oggi è il mio compleanno Sono veramente felicissimo È la giornata Più bella Della mia vita E nessuno Potrà rovinarla Mi sento Che sarà fantastica Wow Mi sto divertendo Tantissimo Oppure le mie patate fritte Del mac preferite Devo dire che sono Veramente fantastiche Ah Papà bella faccia Papà Adesso dove dobbiamo andare Dobbiamo andare a trovare La nonna Vabbè Ma sapete che vi dico Mi tuffo al lago Wow Che divertimento C'è anche un sole fantastico Che bella giornata Cosa? Ma avete sentito anche voi queste voci? Ma mi sembrano proprio quelle di Baby faccia Ma può essere Aspettate Fatemi sentire un secondo Vediamo sì È lui Ma che sta facendo? Ah Comunque lo dicevo Che era il suo compleanno Baby faccia Ciao ciao Saluta questo mondo E saluta tuo papà Dove cavole Lo devo trovare Baby faccia Sei qui Dove cavolo è ragazzi? Ma ho l'impressione Che è qui Ma magari mi sto sbagliando L'avete visto maialini? Sicuramente era qui Sicuramente si è tuffato In questa pozza di fango Io so tutto Io capisco tutto Io so Ero Brian Dove cavolo sei Baby faccia? Aspettate un secondo Ma ancora lo sento parlare L'ho visto È lì in fondo Baby faccia Baby faccia Tanti auguri di buon compleanno Cosa? Ragazzi ma Mi state chiamando? Ma chi è che mi chiama? Boh vabbè Mi raccomando Iscriviti adesso al canale E commenta scrivendo Bazzunga Perché è importantissimo Io letteralmente adoro Chi scrive Bazzunga Bazzunga Ti ho comprato un bel regalo Vieni Baby faccia Ma che cavolo è quello lì in fondo Ragazzi lo vedete? A me sembra Ero Brian Aiuto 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 Che cavolo faccio? Che cavolo faccio? Scappa C'è Ero Brian Aiuto Papà Gio X97 Gio X97 Ah scappa Baby faccia Scappa Mi dispiace Ma tanto ti prendo Tic toc Tic toc Son qui Baby faccia Non c'hai scampo Rassegnati Sta arrivando È lì indietro Devo riuscire A scavalcare Questa recensione Ma son troppo piccolo Come faccio? Salta Ti prego Salta Ero Brian Sei tu Lasciami in pace Aiuto Sì So io Baby faccia Beccati questo E ancora questo Colpo finale What up Addio ragazzi Vi ho voluto bene Addio E adesso Chi manca? Bella faccia E poi Gio X Sì Andiamole a killare Tutti e due Bella faccia Dove sei? Sto arrivando anche da te Fammi sentire l'odore Oh mamma mia Ma c'è pozza di scorreggia Ma Bella faccia È scorreggiato Ma che schifo Ti sto per trovare Sì che ti trovo Io so Ero Brian Sono ancora senza voce Per colpa di mio figlio Baby faccia Ma vi rendete conto? Ah Questo lo mettiamo qui Perfetto Casa Bella Bella faccia Vabbè Bella faccia Wee wei ui Yum bella mozzarella Gigine Ubizzaiole Mio figlio L'ho cacciato di casa Perfetto Sì direi che ci sta benissimo Così tutti sapranno Che baby faccia L'ho cacciato di casa E che non deve assolutamente Più entrare in casa Adesso è solamente mia Ma a proposito ragazzi Parlando di baby faccia Ma dove cavolo è il mio figlio? Oggi è il suo compleanno Voi l'avete visto? Sicuramente voi l'avete visto Mi raccomando Commentate scrivendo dov'è Perché sicuramente Voi lo sapete Dovevamo andare a pranzo Al mech Ma che cavolo Dovevamo festeggiare Aspetta Forse è dentro l'ikea Sicuramente sì Sicuramente è qui dentro Baby faccia Baby faccia Dove cavolo sei? Baby faccia Sei qui dietro Vabbè Vabbè Magari Mamma mia Ma quando mi ritorna La voce Ciao mister Scorreggione È stato bello Buon lavoro Sicuramente Fammi vedere Starà giocando a calcio Con bel pulcino Come si chiama Bel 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 mia nonna Amico mio Ehi ma è con te Baby faccia Stavate giocando a calcio Mamma mia Ti sei fatto la pipì addosso Wow No Baby faccia è andato via Andato via Sparito Ah addirittura Ha sparito proprio Caspita E che è che è Sparito Ha preso l'aereo E è andato ai caraibi Vabbè Signori Per caso è qui Baby faccia Baby faccia Sei qui a sciare sul ghiaccio Ma te sei qui Amico hai visto mio figlio Baby faccia Tu mi sembri spongebob Ma mica sei mio figlio Baby faccia Tu l'hai visto Sinceramente no E poi suo figlio Ci deve ancora dare 100 euro Dato che ce li ha rubati Proprio quella banconota E gliel'ho dovuta rimettere io Di tasca mia Si vergogni Ci dia subito i soldi Oh mamma mia Mio figlio ha fatto questo Veramente terribile Super cattivo Vabbè mi dispiace Comunque Eh State tranquilli Tornerò Arriverò Primo poi E vi darò Sì Vi darò Vi darò Mamma Ma che bidoglio Andiamo via Ma dov'è baby faccia Baby faccia Ti prego Fatti trovare Può essere che sei in chiesa Ti devi fare la cresima Ma che so io Bella faccia Fermati Io so Erobrine Cosa Ma ragazzi Penso di essere diventato pazzo Erobrine Meglio che vado a riposare Dai Fermati bella faccia Io so veramente Erobrine Ho già chillato tuo figlio Baby faccia E adesso tocca a te Sto arrivando Bella faccia Tic Toc Tic Toc L'orologio scorre Cosa ragazzi Ho veramente tanta paura Devo andare dalla polizia Ma aiuto Ma aiuto Questo qui è un matto Polizia Polizia Aiuto Cero Obrine Mi vuole chillare Ancora con questa storia Ma lo volete capire o no Mica esiste veramente Adesso vai via Altrimenti ti arresto Ti metto in prigione Per minimo 180 anni Ma perché fa così Arrivederci Aiuto ragazzi Ho tanta paura Adesso cosa faccio Ma come anche mio figlio è stato chillato Veramente Mi dispiace tantissimo Vabbè andiamo a casa E poi Gli daremo l'ultimo saluto Che posso fare Mi metto qui Mi metto in questo letto Questo era il suo letto Mi dispiace tanto Beh mi faccia Vabbè sinceramente Allora mi prendo questi di avanti Scusami un secondo Ma questi di qui me li prendo io E poi sì Mi prendo anche le tue cose Tipo la Playstation L'Xbox Il PC La Switch Sì mi dispiace Baby vaggia E se ti ha chillato Mica è colpa mia Bella faccia So arrivato E adesso mi prenderò anche diamanti Cosa? Ragazzi C'è Erobrine Devo scappare Da dove posso andare? Posso scappare da questo buco Ma non ci passo Mamma mia Dovrei rompere quest'altro vetro Ma Guardate qui È troppo resistente L'ho fatto aggiustare Aiuto Aiuto Bella faccia Se devi scappare Fallo adesso Perché io sto arrivando Eh Sono molto vicino Ma Ma che cavolo Ma chi è lo sciocco Che lascia l'acqua Della vasca da bagno aperta Ma si pagheranno Un sacco di soldi Ma bisogna chiuderla Bisogna risparmiare Perfetto Chiudiamo l'acqua Bella faccia Sto arrivando Lo so che sei in questa stanza Tic Toc Tic Toc Oh mamma mia Da dove scappo? Anche questa cosa mica si apre Ragazzi aiuto Aiuto Erobrine Stai fermo Eccomi qui Prendi questo What up E ancora questa What up E' stato bello Ciao a tutti ragazzi Uhhh